La canotta, invece che uscì, mi sto a muro io. Ma tu un baglio di pantaloni vecchi non ce l'hai, se non li facciamo, li faccio io, ti taglio. Se ce l'hai un baglio di pantaloni vecchi, sono quelli che mi arriva qui, celestri. Mi devo capire che non ti piace. Vai, vai, passa. Oh, stappissimo. Allora, perché ci vuoi dare? Eh, no, al centro sarebbe meglio di tutti, più di chiaro, più di meglio, sei più vicino ai giocatori, si mette più l'angolo, più sei lontano da una parte del campo. Però... Adesso il contattempo mi metto la spina, che uscire le gambe indietro. E' un bel draio qui, che è l'unico pappalino. E' un bel draio qui, che è un bel draio. Il contatto. Il contatto. Tornando con l'impotente signora. Ciao, massima. No, no, no. È la prima coppa a mare. Eh, vai, è questa la prima coppa a mare. Oooo... La Sartale, oh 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 La Sartale, oh oh La Sartale, oh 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 oh La Sartale, oh oh La Sartale, oh oh La Sartale, oh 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 oh La Sartale, oh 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 Noi vogliamo, noi vogliamo, noi vogliamo vincere, oh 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 Noi vogliamo, noi vogliamo vincere, oh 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 oh, noi vogliamo vincere, oh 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 un po' solo un bazzicato solo peso vai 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 che gioca fa lavoro abbiamo ancora uno solo che lo fanno tutti bene grosso e paziente tanto per gli averne fatto menino dai io non so quanto finisce quando finisce l'amore Innamorai di te, il cuore mi batteva, non chiedermi perché. Siamo alla fine, forza passata, viva la fine, forza passata, viva la fine, forza passata, Fino alla fine, forza la salta, fino alla fine, forza la salta, fino alla fine, forza la salta. Fino alla fine, forza la salta, fino alla fine, forza la salta. Fino alla fine, forza la salta, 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 fino alla fine, forza la salta. Fino alla fine, forza la salta, fino alla fine, forza la salta, fino alla fine, forza la salta. Fino alla fine, forza la salta, fino alla fine, forza la salta.